Ci troviamo a alta qualità con la signora Enza, che ci porta da Marsala queste delizie dei frutti del sole. La scelta del nome? La scelta del nome, siamo ispirati alla nostra terra, ai nostri sapori, ai nostri odori, quindi nasce da lì. Poi siamo degli agricoltori principalmente, quindi coltiviamo tutta la cosa della Sicilia, perché manteniamo le tradizioni siciliane, il territorio, soprattutto nel rispetto del nostro territorio. Siamo un'azienda biologica certificata ICEA. E tutto ciò che riusciamo a fare nella produzione del fresco abbiamo la fortuna di avere la possibilità di metterlo nel trasformato e quindi andare nelle confetture, nelle marmellate, nelle salse e quant'altro, tutto tipico siciliano, biologico, lo metto in evidenza perché è una cosa che siamo molto fieri perché stiamo attenti proprio alla filiera dei nostri prodotti, alla nascita, alla coltivazione e anche soprattutto anche alla trasformazione di tutto ciò che facciamo. Quindi tutti questi prodotti qui esposti sono assolutamente sì, sono dei nostri figli che sono cresciuti pian piano con la nostra attività. Con la nostra attività abbiamo le salse è un fiore all'occhiello della Sicilia, è un pomodoro siccagno, è una tipologia di pomodoro che nasce e cresce soltanto nelle Madonie, soltanto col sole, non arriva nemmeno l'irrigazione, quindi si matura col sole e poi viene direttamente passato. Per finire, ma non per ultimo, abbiamo anche i nostri vini, vini di Vitigni siciliani e il Nero d'Avola. È un vino prettamente siciliano dei nostri vitigni, dei nostri antichi. Facciamo queste bottiglie meravigliose nella loro semplicità, ma soprattutto eccezionale nel gusto. Oltre al Nero d'Avola? Oltre al Nero d'Avola facciamo anche il Cataratto, che è un altro vitigno siciliano. E nella nostra new entry dei vini abbiamo messo anche il Moscato Passito, che è questo vino da dessert. Il Moscato Passito è un vino tipico, no? Molto siciliano, viene servito spesso con i nostri biscottini secchi, e quindi è un vino molto da dessert, molto, molto apprezzato in giro per il mondo.